State ascoltando Il Meglio di AQPP su M2O Il vocalist dei vocalist, Sandro Bitt! Dalle langhe piemontesi arriva il vocalist che ha inventato il vocalist Dalle langhe! Vive di notte ma non è un licantropo E questo non è un indovinello Lui acclama la folla ma la folla non acclama lui Le sue rime finiscono in Ano perché dà voce a Provenzano Su M2O arriva Sandro Bitt! Fratelli e fratelle, sorelli e sorelle Donne prosperose o prive di mammelle Se sei meridionale oppure sei padano Adesso io ti chiedo di alzare su le mano Arriva in console Chi arriva? Chi è? Grande Sandro, mamma mia che vocalist! Buongiorno Sandro, come stai? Ragazzi stamattina mi sento un po' acciaccato Ho tutti i miei capelli che puzzano di bruciato Ma come puzzano di bruciato? Cosa hai fatto ieri sera? Facevo animazione in un locale a Prato Non ho fatto attenzione Un piede ho calpestato A un tratto un gigante imprecando si è voltato Mi ha tirato una manata bella forte nel costato Ma dai ti hanno picchiato Sandro? Ma poverino, ma dopo cosa è successo? Allora a quel punto in terra son caduto Mi accorgo che lo schiaffo me lo ha dato Coccoluto Mi dico scusa Claudio ma non l'ho fatto apposta Mi fa girar da dietro e mi mette una supposta Aia, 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 aia Mamma mia che sfiga che c'hai Ma ti sei fatto male? La vodka a quel punto prende fuoco sui capelli Me li brucia tutti, ora sembro balotelli Cioè quindi adesso non hai più capelli, Sandro? No, Sandro, ora devi metterti il parrucchino, dai, è brutto Pure tu Veloce come il vento, ora devo andare via Ho preso l'appuntamento alla parruccheria Devo andare via In parruccheria Devo andare via In parruccheria Devo andare via In parruccheria Adesso lo pizzica Salve, c'è un po' da aspettare, si accomodi dove trova posto È andato da Andrea Davila C'è il confosto libero di fronte al lavandino C'è Gigi, c'è Gigi, c'è Gigi d'Agostino C'è Gigi, c'è Gigi, c'è Gigi d'Agostino Comunque secondo me Gigi d'Agostino ti segue Ma dai, adesso dove ti siedi, scusa? Mi dirigo verso un tipo con la pelle olivastra Mi fa sedere in terra vicino alla piastra No signore, vicino alla piastra no, è pericoloso Cacchio, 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 cacchio Bruciato sopra e sotto C'è Sandro ma fai attenzione Corro nel locale di nuovo uscionato Mamma che giornata, son proprio uno sfigato Arriva anche un vigile con l'essintore in mano Lo punta immediato sul mio calvo deretano Fumo dappertutto Mi brucia anche la mano Il vigile del fuoco era Chi era? Chi era? Chi? Chi? Chi era? Provenzato! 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 Provenzato!